Vuoi sostituire la manopola sul tuo robot da cucina? Con questi passaggi avrai finito in un attimo. Cosa ti serve? Un leva plastica e una nuova manopola. Passo 1. Rimuovi la vecchia manopola, posiziona con attenzione il leva plastica dietro la manopola e fai leva per staccarla. Poi rimuovi completamente la manopola. Passo 2. Metti la nuova manopola, posiziona la nuova manopola dove c'era quella vecchia e premi bene per fissarla. Hai sostituito la manopola e il robot da cucina è pronto per essere usato di nuovo.